Sì, prudente, la tua vita apri solo a venti che portano carezza di lontananza. Sì, prudente, ma non vigliacco, non far finta di vivere. Apri la tua vita, apri le finestre al presagio di primavera. Lascia entrare i venti che ti parlano di lontananza, di ignoto, di svolte e vivi e sentieri che ti spingono verso nuovi orizzonti. È tempo di andare, tempo di mettersi in cammino, tempo di ricominciare a respirare. Nathan Zack